Ma scuola è vuota, ma com'è possibile? Ma c'è un altro, ti dico È vuota di luce No, scopa Dove lo senti? Era sotto di me qua Palestra, il tunnelino sotto palestra Shiiiit! Trovato Ma è morto? È morto, è morto Oh shit, che drop che ho fatto? Un drop gegendario Full control Ok, bitches Un team è morto Yes, yes, yes Ma sono già arrivati? No Mi è muto? Eh? Ho detto no Shit! Madonna Che spavente copre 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 nichts الشer Sick